Io non è che pretendo chissà cosa, ma un mazzolino di mimosa me la potevi anche portare, è la festa della donna, sembrano stupidaggini ma non lo sono, poi non si fa mai niente, non mi porti mai da punte e parti, una bella passeggiata romantica si potrebbe fare ogni tanto, no, siamo sempre qui. Vabbè, andiamo ora. Sì, è ora, ha piovuto tutta la settimana, c'è la moto da tutte le parti, ho finito ora di fare la batrice, vuole andare nella moto a lui, ma tanto che se ne frega a lui, tanto c'è la scema che pulisce. Stai facendo tutte queste storie per una mimosa, eh, renditene conto. Ma allora lo vedi che non capisci nulla, non è la mimosa, è il gesto, il pensiero. Ecco, bravo, vai, vai, fa una girata. Sì, me l'hai presa perché te l'ho detto io, eh, ma hai visto arrabbiata, ho detto via, andiamo a rubare un po' di mimosa ceccanti, almeno la scema si chieda, la scema. Complimenti. Ecco, guarda, ce l'hai anche tutte le scarpe mutose. Allora guarda, io mi metto a sedere qui sul divano, non dico e non faccio più niente, va bene? Sì, come sempre. Vado a mettere i fiori nell'acqua perché il fiore quando non viene annaffiato muore. Ma chi sei, allergica al polline? No, sono allergica agli stronzi. Non si. Mmm.